Bene a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Orco Verde. In questo video vi farò vedere un nuovissimo glitch per avere il paracadute infinito senza doverlo ricomprare all'ammunition. Cosa dovete fare? Dovete recarvi in una qualsiasi sessione di gioco, sia in pubblica sia privata. Come prima cosa dovete avere un elicottero, non importa se sia vostro oppure trovato all'aeroporto. Dovete salire sull'elicottero in modo che avete paracadute, anche se non l'avete comprato non importa, tanto appena salirete sull'elicottero comparirà automaticamente il paracadute gratuito. Non so se questo glitch funziona anche per all gen, quindi scrivete fra i commenti se questo glitch funziona anche per PlayStation 3 e Xbox 360, ma al 100% funziona su PlayStation 4, Xbox One e PC. Dovete semplicemente salire sull'elicottero e andare più in alto possibile. Più in alto andate ragazzi, più tempo potete eseguire questo glitch ed è una figata unica volare continuando a paracadutarsi, diciamo, con diversi paracaduti. Ed è veramente un glitch molto carino, divertente, insomma, da fare anche con gli amici per cazzeggiare nelle sessioni. Cosa dovete fare? Dovete semplicemente raggiungere una zona elevata, alta che volete voi, per paracadutarvi e premere triangolo per buttarvi giù dall'elicottero, quindi paracadutarvi. Cosa dovete fare? Dovete subito premere X per attivare il paracadute. Una volta fatto ciò dovete andare nel menu inventario, quindi dovete tenere premuto il touchpad, ovvero il tasto nero quello grande, e andare nel menu inventario su paracadute. Cosa dovete fare? Dovete andare su Vela 2 e cambiare appunto un paracadute che volete. A questo punto praticamente dovete uscire premendo cerchio dal menu inventario, dovete premere triangolo per togliervi il paracadute con cui vi state paracadutando nel momento e ripremere X per riattivare l'altro paracadute. Quindi a questo punto ragazzi, una volta che avete attivato l'altro paracadute, rifate lo stesso passaggio, ovvero aprite il menu inventario, inventario, paracadute e cambiate un paracadute su Vela 2. A questo punto premete cerchio per uscire dal menu inventario e premete triangolo per togliervi il paracadute. A questo punto dovete premere X per riavere il paracadute quello nuovo. E così facendo praticamente vi tufferete sempre con il paracadute in modo infinito ragazzi, in modo che fino a quando non atterrerete avrete il paracadute infinito. Niente ragazzi, questo è anche un glitch molto divertente, insomma, per divertirsi in free mod con gli amici. Vi ricordo di scrivere sotto fra i commenti se questo glitch funziona anche su PlayStation 3, Xbox 360. E niente ragazzi, io spero che questo video vi sia piaciuto, lasciate un like, un commento, iscrivetevi al canale, se volete passate nella mia crew di Orcuverde, troverete il link in descrizione, inoltre se volete aggiungermi il mio idolante S4 e Orcuverde sempre scritto in descrizione. E da Orcuverde è tutto, noi ci vediamo al prossimo video, bella!